Eran trecento, eran giovani e forti e sono morti. Me ne andavo al mattino a spigolare quando ho visto una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e alzavo una bandiera tricolore. All'isola di Ponza si è fermata, è stato un poco e poi si è ritornata. Si è ritornata ed è venuta a terra, sceser con l'armi e a noi non fecer guerra. Eran trecento, eran giovani e forti e sono morti. Sceser con l'armi e a noi non fecer guerra ma si inchinaron per baciar la terra. Ad uno ad uno li guardai nel viso, tutti avevano una lacrima e un sorriso. Li disser ladri usciti dalle tane ma non portaron via nemmeno un pane e li sentì mandare un solo grido. Siam venuti a morir pel nostro lido. Eran trecento, eran giovani e forti e sono morti. Con gli occhi azzurri e coi capelli d'oro un giovin camminava innanzi a loro. Mi fece ardita e presol per la mano gli chiesi dove vai bel capitano. Guardò e mi rispose, oh mia sorella, vado a morir per la mia patria bella. Io mi sentì tremare tutto il core, ne potei dirgli, vaiuti il Signore. Eran trecento, eran giovani e forti e sono morti. Quel giorno mi scordai di spigolare e dietro a loro mi misi ad andare. Due volte si scontrar col gendarmi e l'una e l'altra di spogliar dell'armi. Ma quando fur della certosa i muri sudirono a suonar trombe e tamburi e tra il fumo e gli spari e le scintille piombarono loro addosso più di mille. Eran trecento, eran giovani e forti e sono morti. Eran trecento e non voller fuggire, parean tremila e vollero morire. Ma vollero morir col ferro in mano e avanti a loro correa sangue il piano. Finché pugnarvi Dio per lor pregai, ma un tratto venni men, ne più guardai. Io non vedeva più fra mezzo a loro quegli occhi azzurri e quei capelli d'oro. Eran trecento, erano giovani e forti e sono morti.